Vai Stefano, il labirinto francese Che ha fatto? Ma che ha fatto? Hai scoppiato la bolla, è andata tutta su un'altra Spacca i francesi Vai Stefano, non è capace i francesi Sei napolitano, non dimenticare E' una bicicletta E' una bicicletta quella Non posso rubare qualche modo Siamo venuti in Francia per giocare al single E' un po' di più Per cui è stato un po' di più E' un po' di più E' un po' di più E' un po' di più Grazie a tutti. Ciao. Italia. Forza Italia. Sempre. Forza Napoli. Siamo tutti con te. No, forza. Siamo tutti con il Louvre. Ma non è il mare quello. Stefano vuole farsi un bagnetto. Grazie.